Uomo d'ingegno e dall'incomparabile talento universale, Leonardo da Vinci, nato nel 1452, rappresenta il simbolo del Rinascimento italiano e le sue opere continuano ancora oggi, a distanza di circa 5 secoli, a stupire e a essere oggetto di studio. Caratteristica di quello che viene considerato uno dei più grandi geni dell'umanità è il suo giocare con chi guarda le sue opere, nascondendo al loro interno enigmi e segreti spesso celati anche all'occhio più attento. È il caso, no su tutti, della Gioconda, con il suo impercettibile sorriso e la sua aura di mistero, ma poi anche del Cenacolo, di San Giovanni Battista e di Bacco, entrambi con il dito alzato, e di tante altre sue opere. Un altro di questi segreti è stato svelato ieri nel corso di una conferenza in anteprima mondiale presso la nuova sede dell'Accademia di Belle Arti Michelangelo di via Bacbac ad Agrigento. Si tratta di un particolare del dipinto ritratto di musico, tempera e olio su tavola di 40 x 30 cm, custodito presso la veneranda Biblioteca Ambrosiana, oggetto di studi da parte dell'esperto leonardino di fama internazionale Giuseppe Petix. Il particolare da lui studiato sta nelle note rappresentate in basso nel cartiglio che il musico tiene tra le proprie mani. L'interpretazione di Petix svela un trucco del Da Vinci nel disegnare quella sequenza di note, che se lette da destra verso sinistra e interpretando vari segni e simboli camuffati o quasi nascosti agli occhi dell'osservatore, compongono una vera e propria frase: «Re, fammi lagnar, sol l'amore mi fa sollazzar». Un lavoro svolto con dedizione da parte dello studioso, che ha anche cercato di capire a cosa possano riferirsi queste parole, profondamente convinto che i segreti dell'arte vanno indagati con l'occhio dell'amore. La pittura nasconde sempre dei segreti che vanno indagati con l'occhio dell'amore. Bisogna innamorarsi di quest'arte, entrare dentro e oltre e visualizzare tutto quello che il pittore ha voluto trasferire nell'opera. Ma in particolar modo il ritratto di musico mostra chiaramente un uomo che regge un cartiglio in cui sono scritte delle sequenze musicali, come delle note appunto, che appunto nel Rinascimento hanno un nome ben preciso. E questa sequenza ci dà esattamente una frase, chiaramente non soltanto nascosta nelle note, ma riuscendo a individuare delle immagini e delle lettere che sono presenti nello stesso cartiglio. Quindi leggendo poi in modo consapevole la sequenza di questo cartiglio avremo modo di trovare questa frase, che appunto è la seguente: «Re, fammi lagnar, sol l'amore mi fa sollazzar». Legandola al musico poi si riesce a individuare come questa frase possa essere legata a Franchino Gaffurio o anche ad altri personaggi, ma soprattutto come ci possa essere un riferimento con l'anima del Davide biblico, ossia di quell'anima che ha in sé la sensibilità del musico, di un compositore, di un giovane che ama la musica, che poi diventa condottiero, che diventa poi il re, che deve guidare il suo popolo. Ecco come quest'anima continua nel tempo a essere visibile attraverso lo sguardo di questo musico che rimane assorto in questo spazio fra la sua preghiera e Dio addirittura, ed è possibile soltanto ascoltarla con la voce del cuore, in questo cartiglio musicale che appunto suona questa supplica: «Re, fammi lagnar, sol l'amore mi fa sollazzar». Il convegno è stato un momento di grande importanza per l'arte e grande importanza è stata data per l'occasione ad Agrigento, che ha ospitato l'incontro. Soddisfatto il docente di fenomenologia dell'immagine in accademia, nonché critico d'arte, il professore Nuccio Mula, che ha introdotto i lavori. Dire che siamo felici come accademia e anche come persone è poco, perché Petix stasera ci ha strabiliati con la sua presentazione multimediale, è stata sempre molto precisa, esaustiva e sorprendente per le rivelazioni, le scoperte che finalmente lui ha divulgato, e speriamo che adesso anche la cultura internazionale si apra a queste nuove scoperte del professore Petix. Da parte nostra siamo sempre disponibili ad accoglierlo in accademia e seguiremo certamente il suo incedere nel mondo leonardiano con l'attenzione che gli abbiamo dedicato anche nel passato e che ripeteremo ben volentieri.